Siamo di nuovo in battaglia ragazzi Ben ritrovati sul canale, sto registrando di seguito Perché siamo in una mappa che non avevamo visto, il canale di Suez Quindi ci ritroviamo nella conquista, sempre con il nostro dottorino Perché dobbiamo completarlo Allora, qua abbiamo cominciato bene Cerchiamo di essere un po' più tattici perché nella scorsa partita Non mi sono piaciuto per nulla Per nulla Oddio guarda, ho sta pane con le ruote, guardalo Stardo, non me li spotta se sono troppo lontani Cioè non ho ben capito ancora come funziona Perché a volte riprende, a volte no C'è pieno di gente C'è veramente pieno di gente Sta di cazzo, dove cazzo eri? Dove cazzo eri, pezzo di merda Oddio Cominciamo male Cominciamo male No Va bene qua Vendetta La pistola dalla distanza è veramente inutile Fortissima da vicino ma No, no, vieni qua Cavallino Dove è andato? Cazzo Talmente lontano che i proiettini ci mettono il loro tempo Da arrivare Allora, dice l'abbiamo E ok Eh ma cavallino mi viene in culare Adesso non l'ho È sceso Potrebbe essere sceso da cavallo Chi è che ha parlato? No, è là Guardalo Ancora là che sta decimando i miei Occhio dietro No, no, sono troppo forti Quei bagagli qui però Cioè Non ci sta neanche un po' Eri morto? Non lo so Oh, t'ho visto Io sto finendo i colpi Perché li sto scaricando tutti addosso a quel cazzo di cavallo Abbiamo acquistato l'obiettivo bravo Sono troppo duri Troppo duri i cavalieri ancora Non ci sta Ok che è un mezzo Però Cazzo Sto finendo i proiettili Non chiedetemi Ok Va bene Vengono ammazzati tutti e due Però non chiedetemi perché ho aspettato a sparare Perché non lo so neanche io Perché potevo cominciare a sparare E poi tirare la granata Non so perché mi sono bloccato E non so perché il medico Deve essere morto Perché Non si è nemmeno degnato Guardare in basso a sinistra Allora A chi stai sparando? Non so Ho chiuso la porta Quello dei nostri Ok No te ne vai a fanculo Arrivo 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 Bravo che hai aspettato Puoi anche ringraziarmi Cazzo Dai no Eh vabbè Cioè se io esco E me lo trovo sulla destra Almeno ho continuato a sparare A quello che avevo davanti Che così almeno l'ho portato Nella tomba con me L'unica cosa che mi è venuta Istintiva da fare Io do una mano a questo Porca puttana Eh no No il Gallagher qui Ci saluta Cazzo Arrivo eh Arrivo aspetta Porca puttana Oh è un fucile della madonna Però non fa danno Non fa danno Ho finito i proiettili Ieri Corri Avevo ripreso un rigottico Tratto per terra Confronto fa un Il triplo danno Arrivo Grande Rianimazione di squadra Baciami il culo Iscriviti al canale Mi raccomando Stiamo anche prendendo la bandierina Stiamo anche prendendo la bandierina Non posso lasciarti vivere Ok ci ha piaciuto Ok ci ha piaciuto lui C'hai un po' di munizioni Mi dai le munizioni Oh madonna Ah questo qui Era quello che nella partita Prima era sull'aereo Che mi ha ammassato 50 volte Vattene affanculo Aia gas Merda quanta gentaglia Devo andarmi E vacca puttana Guarda che sfiga Ma guarda che sfiga Guarda che sfiga Il testa di culo europeo Era lì Era lì Che mi aspettava Incredibile ragazzi Solo sulle conquiste integrali di Battlefield Queste scenacce Andiamo su B Sì vabbè Però non in mezzo alle fiamme C'è una risposta Figa No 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 Che volevo andarlo a prendere Fatti i cazzi tuoi Un attimo Figa Tutti nelle casette Ma non c'è un carro armato Che le tira giù tutte Era dal suolo Qua sono rimasti solo nemici Su Bri Su Bri Su Bravo Andiamo qui Che culo Però risponare Subito così In mezzo al casino Mamma mia Facciamo così Mi tolgo il pensiero Cazzo Non l'ho visto Non l'ho visto Saudi Inix Saudi Arabios Speriamo che non venga dentro Porca puttana Che cazzo Di massacro Qua è stato il culo Di essermi Trovato Nel punto giusto Cazzo E la madonna quanti Al momento giusto Eh vaffanculo Eh mi son vendicato Vai mitragliare del cazzo Solo che non ho più colpi Cazzo Via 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 Madonna Dammi la tua arma Dammi la tua arma No Bella Bella questa Energia Ti prego torna E' bella questa arma Mi piace però Madonna quanto ci mette l'energia Tornar su Sto facendo comunque Una bella serie massacro Amico Aiutami No le granate a caso Sì vabbè No nella campagna era molto Molto più Facile da usare Mi curi Tesoro Mi curi Mi curi Santo la gente Che bisogna chiederglielo Sto già finendo i colpi Anche di questa Stiamo perdendo L'obiettivo bravo Ho paura Ragazzi Non nego Di avere paura In questo momento Aiuto Aia No Vabbè E' intenibile E' intenibile Che secondaria avevi Pistola più originale Dell'anno Ma io posso Ma che imbecillo Io posso darmi colpi da sole Vero A posto A posto Io devo andare via di qua però Perché mi sto cagando in mano Non mi piace Neanche un po' Oh ciao cavallino Allora Signori miei cari Ah una cosa volevo dirvi Hanno messo l'opportunità Di prendere I server Privati Possiamo comprarci Il server E stavo Valutando La possibilità Magari possiamo Metterci d'accordo Prima in community Sentiamo No vabbè Però no Però no E poi anche Ti scaldi Addirittura Ci mettiamo D'accordo prima Prendiamo un server Ci troviamo Tutti lì Così facciamo Il partitone Ne volevi No Cioè era stata Un'idea Dalla madonna Però non è morto Mi ricarico Mi ricarico Mi ricarico i proiettili Che cazzo me ne frega Ma da vicino Siede bastante Questo Però La distanza E la madonna Ah beh ma non lui Sì Medico vicino Medico vicino Martin Henry Strano Figa Dai ci sono tre medici Verrà uno Si degnerà uno Tu Tu Ti prego Grazie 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 Mitico Sei mitico Ti siamo nei proiettili Scusa Non te l'ho detto Te l'ho chiesto Oh No Sembrava Dietro Era Una palma Allora Riorganizziamoci Perché qua C'è da prenderla in culo In maniera Sagace Un flammiere Lassù Però qua siamo Troppo all'aperto Arrivato il treno Non ce la farò mai C'è la modalità di fuoco No No Questo è solo automatico Brutta idea Che brutta idea Venire qui Cazzo Chi è stato Ah scusa Scusa Eh Ti avevo preso Per un nemico Pardonami Mi riorganizza un'acqua Eh Vacca Troia Vacca Puttana No io aspetto ancora Non è Eh è morto No Che peccato È stato ucciso dal treno Dai torniamo dentro Con il nostro Medico Abbiamo perso L'obiettivo Delta Io torno qua Nel casino Oddio Davanti a un muro Ok Magari ci facciamo anche la medaglia Se vinciamo Figlio Eh sì Caro mio Cecchino È forte Ma è forte Quando è nascosto C'è il treno Che fa Impressione Mi hanno visto Subito E mi stanno facendo Una soppressione Incredibile No Stesso discorso di prima Tesoro Devi essere molto Molto più In gamba Di così No Cassetta medica Non fare cose strane A girarli così È bello rischioso Lo so Però Fu No No Non ci credo Non ci credo Ho sentito il cavallo Ma ho visto Il cavallo alleato Quindi Non mi sono nemmeno Preoccupato Guarda Guarda che combattimento Guarda Il tostapane Il tostapane Fa scannodare Muori Cavaliare di merda Questa qua Tutta la partita Secondo me Che gira con quel cavallo Io torno su B Scelta zardata No Stiamo perdendo Però quel treno lì Bisognerebbe anche distruggerlo Ma come cazzo ci fa Meglio che niente Eh no Eh vaffanculo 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 Che peccato Cazzo Potrei sciogliere di spalle Uno No no B B B B Un kit sentinella È disponibile Vicino alla tua posizione Eh sì Eh sì Questa è guerra Eh la madonna Eh la madonna Cosa sta succedendo qui Eh vaffanculo Sei ancora lassù Non lo so Non so se voglio venire a scoprirlo Sai Bella Però è emozionante Questa partita Mi sto Mi sto divertendo Anche se Un bel casino Eh Molto incasinata In queste Queste casettine So che mi arriva qualcuno Quando meno me lo aspetto Ho perso l'obiettivo Charlie Charlie C'è qualcuno C'è qualcuno Aspetta che ti curo Aspetta E non si fa curare Treno di merda Puoi venire a curare Medico Prego Prego Ti voglio un bene Guarda La gente che Che gioca Col cuore Veramente Mi Mi fa pensare Che c'è ancora Speranza Per il genere umano Questa te la lascio Però dobbiamo organizzarci Quel treno ci sta Distruggendo Non so come si faccia A buttarlo giù Ok l'ho visto morire In diretta Ci stanno anche No D la stiamo riprendendo Va bene B Centro nevralgico Punto peggiore Dove stare In poche parole Se uno tiene la pelle Evidentemente Siamo un po' Incoscienti Cerchiamo di aggirare Un po' Madonna Cavallo Skyrim Contra No Ce l'avevo Scarico Sai veramente Io non posso Però Codo Mi dai un Grazie Grazie È stato un lavoro Di squadra Quel cavallino Oh merda Oh merda No Ok L'ho visto Grazie allo spot Ragazzi Abbiamo perso Abbiamo perso L'obiettivo Bravo Perché è un po' Distinto Vedendo il morto Mi è venuto Tra sputtare In mezzo al gas E l'ho visto Quello che vi dico Che è importante Io non so Dove tu stessi sparando Però guarda Porca maiale Siamo morti Oddio Oddio Eh vabbè Eh vabbè Eh vabbè Secondo me Abbiamo già fatto abbastanza Non ho capito Non ho capito perché Magari erano già scesi Quando è esploso No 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 Bravo bravo Erano già scesi Quando è esploso Perché erano tutti In formissima Se fossero stati un po' Feriti dall'esplosione Potevo anche farmeli Tutti Avessi avuto anche Un'altra arma Magari Mamma questa Mi trovo molto bene No no Cioè dal treno Col cazzo Ma tu sei fuori L'ho preso L'ho preso con la granata 85 Sei morto Praticamente Cazzo Sono un idiota Sono un vero idiota Sono un vero idiota Quando faccio così Sono un vero idiota Merito di crepare Quando faccio una roba del genere Lo merito Di non controllare il caricatore Dio santo Non siamo mica in battlefront Non ho ricaricato Che figura di merda Caproia Ti prego Vita Comunque il medico Sarà sempre Il mio preferito C'è poco da fare Potersi Potersi curare Troppo vantaggiore Mi faccio un sacco di punti Di individuazione Non c'ho granate Abbiamo vinto Abbiamo vinto Abbiamo vinto È stata bella È stata bella Mi è piaciuta Mi è piaciuta E abbiamo vinto anche Non di poco Insomma abbiamo giocato anche Piuttosto bene Dai Ho rotto un po' meno Buona Buona Carina anche questa mappa Molto molto incasinata Con tutte ste casette Però Niente male Vediamo come sono andato Di squadra Eh niente di che E no Siamo morti tantissimo Cioè veramente Siamo morti così tanto Ah no ma di squadra Ah no Io sono andato abbastanza bene Cazzo Eh Se fossi stato sotto le dieci Sarei stato felicissimo Vabbè Però va bene così Insomma ragazzi Allora sai cosa facciamo Adesso ci salutiamo Perché me ne sono fatte due di stecca E Ormai vedo Padre Pio Ci apriamo I battle pack Facciamo lo sbusting più grande Di YouTube Italia Ma basta Vabbè Aggiungi poi vendo Cos'è? Il gather È per 95 questo però Ultimo Non stiamo trovando nulla di bello Mai Non sono mai riuscito a trovare un plus Mai Un plus Ecco questa è feca Pregiata Molto pregiata Va bene signori Io anche per questo appuntamento Vi saluto e vi ringrazio Vedremo Le prossime mappe E finiamo La nostra carrellata Dedicata alla conquista Poi vedremo Magari qualche operazione Giganterrima Signori Sempre grazie Condividete Fatevi sentirne i commenti Ciao a tutti Grazie